podcast con Tim Blondie e Tim Blondie. Buonasera. E buongiorno a tutti quanti. Sì. Chissà di che cosa parliamo oggi. Indovinate un po', visto che ci abbiamo preso gusto, parliamo di un'altra serie che abbiamo visto su Netflix. Sì. È una stagione di 8 episodi, un po' insolita, e si chiamava Archivio 81. Poi c'era, diciamo, sulla foto del, diciamo, quando devi cliccare c'era tipo una faccetta, tipo, sapete, quelle alieni, un po' quella faccetta un po' così di pietra, e tu, boh, che cacchio è sta statua qua, e infatti poi si capisce dopo. Vabbè, noi cerchiamo comunque di non fare tanti spoiler. Facciamo una, tra virgolette, una recensione che abbiamo fatto l'altra volta, senza spoilerizzare tanto. Però chi non l'ha vista, io non so, non vi consiglio di ascoltarci, perché ci potrebbe sempre scappare magari un qualcosa che vi roviniamo. Esatto, ci possono essere dei spoiler. Questa è la nostra opinione, che tra l'altro hanno fatto, è del 2022, e appunto hanno fatto 8 episodi, e mi è sembrato strano perché il finale dell'ultimo episodio ti lascia un po', diciamo, a me mi ha lasciato non convinta per niente, quindi non sono assolutamente d'accordo con il finale, però ti lascia anche un po' quella cosa che potevano fare una seconda stagione. Secondo me ci poteva essere, sì, magari una poi finestra aperta, quindi ci poteva essere, però essendo che sono già passati 3 anni e per ora non ho sentito nessun annuncio, o almeno non ho visto nessun annuncio, anche perché che magari aspettavo, anzi adesso vado a controllare mentre Matex vi parla, perché magari poi in base alle aspettative del pubblico, come abbiamo parlato la scorsa volta di Squid Game, che ha avuto, diciamo, un consenso molto molto alto, e quindi la prima stagione hanno richiesto in tanti la seconda stagione, infatti l'hanno fatta, e in questo qua mi sa che, diciamo, come richieste un po' ti lascia un po' così, perché sono quei finali che te non ti aspetti, che dici cacchi. E in pratica il protagonista mette a posto dei filmati, cioè sistema dei filmati in videotape, quelli danneggiati, per quelli un po' più anzianotti, voglio dire, le videocassette, le video 8, quelle più piccoline, e quindi sono tutti nastri che questo qua doveva in pratica recuperare perché erano stati danneggiati, e digitalizzare, perché gli era stata commissionato questa cosa qua. comunque il ragazzo, il protagonista, diciamo così, si chiama Mamadou e Danny Dina, come Dina, e nel film si chiama no, Din Don Dan. no, Mamadou, casa Mamadou. allora, nel telefilm lui si chiama Dan, Eh. però nella vita reale si chiama Mamadou. Sta già confondendo tutto, Comunque no, non ci sarà una seconda stagione, Quindi e quindi nada, non c'è niente, raga, non si fa niente. va bene. Pensavo, ci speravo. E quindi questa serie qua, in pratica, a questo ragazzo qua gli viene commissionato questo lavoro qua, viene condotto in una casa sperduta in mezzo al bosco, però una casa molto attrezzata, dove poi scopre che ci sono degli archivi nascosti, e la cosa che stupisce è che, cioè, che penso possa, e lo pagarono anche tanto bene. Quant'è che gli davano? Adesso non mi ricordo sinceramente, però Sui $100.000, una cosa del genere. Era ben pagato, però questo ragazzo qua, secondo me, ha fatto più di quello che doveva fare, nel senso, si è interessato sì alla situazione perché controllava i film, era coinvolto direttamente perché nei filmati c'era anche suo papà che
non facciamo troppi spoiler, ovviamente ho detto all'inizio del podcast, no, lui adesso vi sta raccontando direttamente tutta la storia, quindi non andate a vedervi la stagione perché c'è Matex che ve la dice tutta. Sì. E cosa gli diciamo adesso? Adesso oramai hai spoilerato tutto, continua. Cioè... E in pratica sto Fante qua trova... Il discorso è una cosa tipo interdimensionale ma anche temporale. Perché... Mi guarda, si ferma e mi guarda. Ma racconto solo io qua. E vabbè, tu hai cominciato, tu finisci adesso di raccontarci tutta la stagione, perché adesso io voglio episodio per episodio. No, episodio per episodio. L'ultima parte non l'ho anche vista perché me la sono fatta raccontare anch'io. Infatti, quindi adesso tu la riracconti. E in pratica questo ragazzo qua si è voluto prendere una responsabilità superflua, perché poi non lo riguardava direttamente alla fine questa vicenda qua. Essendo che comunque aveva visto suo padre, che tra l'altro era andato, diciamo, era passato a una miglior vita quando lui era piccolo, credo che comunque, anche se ci fossi stato tu in una situazione del genere, ti saresti interessato un po', perché da fuori vedere, parlare, giudicare è molto facile, però magari, tra virgolette, se ti trovi in una situazione del genere ti sarebbe interessato pure te, soprattutto perché tu non l'hai conosciuto bene. Sì, però nel momento in cui appurava perché era ancora in dubbio. Sì, ma diciamo che si capisce all'ultimo, proprio se mi sa che è la penultima cassetta, tipo, che comunque il padre non c'entri niente, quindi è possibile che non lo so. Perché sono questioni appunto di richiami alieni, sacrifici umani. Sì, no, roba un po' così, insomma. Che io ve la dico tutta, chi vedrà il film darà quella statuetta, io l'avrei disintegrata perché per fare sti cacchio di rituali c'era bisogno di tante cosette, tra cui sta minchia di statua, e niente, lui non ne approfitta in quel momento. Vabbè, ma poi si becca un pugno in faccia, quindi ma perché se era rimasta ingannata a guardarsi il monitor, cioè cazzo, è un filmato che già visto, te li metti così ora. Boh. Vabbè, io non... Allora, per tutta la sì, perché se che è era partito un attimo il salvaschermo, dovevo E... impostarlo a mezz'ora. Che stavo dicendo? No, io per tutta comunque la stagione, cioè per tutti gli episodi, bene o male, mi è piaciuto. Forse gli ultimi un po', non dico meno, cioè all'inizio si capiva bene che cosa stavi guardando, che cosa stava, tra virgolette, succedendo, ti facevano capire bene. Poi tipo dal quinto, sesto episodio c'era cioè eri nel 1994, poi eri nel 1924, poi eri di nuovo nel presente. Era talmente incasinato che tante volte se magari guardavi l'orologio per vedere a che ora erano e riguardavi lo schermo, ti ritrovavi scene diverse, magari non hai guardato lo schermo per un secondo, ti sei perso. Sono episodi che uno deve essere molto concentrato, non è che ti puoi distrarre tanto, perché basta che vai in bagno a fare un goccio di pip, torni indietro, che cazzo è successo? Cioè ti tocca ritornare indietro. Quindi consiglio a chi lo guarda di guardarlo attentamente, perché sennò ti perdi il filo. Già c'è veramente un sacco di casino. In più, se veramente non metti pause, fai qualcos'altro, controlli il telefono perché magari ti ha scritto tua mamma, ti sei perso mezzo film. Il film poi ci sono alcuni punti in cui interagiscono da epoche diverse, interagiscono i protagonisti, e poi ci sono proprio degli episodi che tipo lui lo guarda nel video, però poi te lo vedi dal vivo, cioè nel senso non lo vedi più, e lo vivi come se fosse in quel momento lì, ma di quell'epoca lì, quindi devi essere un po' impegnativo. Poi tante scene ci sono che magari durano veramente pochi secondi, però sono tra virgolette cruciali per quell'episodio lì, per capire di più la storia, no? Magari ti mettono giusto un minuto di una scena che magari non c'entra niente e se te la sei persa ti sei perso tutto, perché ti tocca mettere indietro, ti tocca tornare indietro. È un po' difficile. I primi 5 no, scorrono abbastanza normale, cioè si capisce quello che succede, quello che non succede, quello, insomma, non è tanto
Però poi diventa molto intricato come storia. Infatti si vede che il regista aveva bevuto qualcosina. O voleva finire adesso. Sono finiti i fondi, quindi datti da fare. No, ma finiti i fondi non credo, Erano perché tutte poi ha fatto ancora di più rispetto ai primi 5 episodi. Poi ha mischiato tantissime cose, quindi secondo me non sapeva nemmeno lui bene che cosa voleva fare. E quindi alla fine ha Che era mischiato tutto. quella Rebecca lì, come tutte le Rebecche erano in quel film lì. Sì. C'erano veramente un sacco di Rebecca in quella Se serie. non ti chiamavi Rebecca non ti prendeva. Anche lui si chiama Madù, ma di secondo nome fa Rebecca, quindi l'ha presa come... È come quell'altra ragazza, come si chiamava? Che faceva di cognome Stefano. Sempre nei telefilm. Sì, non è ragazza, era ragazza? Sì. Era la signora? No. No, era quella ragazza con la frangetta, quella che faceva la musica. Ah, beh, adesso mi ricordo. C'era O Rebecca uno- Steph, no. No, ma che Rebecca, ancora si è fissato con Rebecca. Non la rivedrei. Cioè, rispetto a tante che magari mi sono piaciute, quindi magari dopo un anno ho voglia di rivedere, questa non la rivedrei più. Sì, perché il finale è proprio... No, il finale non ve lo spoil, almeno quello. Il Ma finale che sia- può dividere. C'è chi l'avrebbe fatto come protagonista, c'è chi non l'avrebbe fatto. Io non l'avrei fatto. Perché per me sarebbe già finita in 4 episodi, perché non mi sarei tanto interessato ai video. Quindi mi sarei fatto pagare e se vedevo. Invece lui è un tipo molto... Era un tipo molto curioso, sì, perché magari era coinvolto anche un po'... Ma non è tanto nemmeno la curiosità, secondo me a un certo punto è stato una bella serie TV. Lui aveva fatto una promessa sì, preso e posizione. quindi secondo me era una brava persona. Quello sicuro. Quindi ha cercato in qualche modo di aiutare, che poi ha aiutato sì, ma poi si è incasinato lui, quello è un altro discorso. Anche perché poi quello là che gli ha commissionato il lavoro è uno che ha un sacco di soldi, quindi gli aveva detto esplicitamente: guarda, pigliati i soldi, cioè, levati Sì, di qua. più volte le aveva detto di E prendersi i soldi. quindi fondamentalmente il finale, come gli ho detto, gli sta bene, perché più volte gli era stato detto di farsi i fatti suoi, di prendere i soldi, che non erano neanche pochi, e adesso si ritrova che non li può manco più spendere quelli perché l'hanno pagato, ma... Comunque oggi Matrix si è svegliato con la voglia di dirvi come finiscono tutte le serie TV su Netflix a sto punto. Sì, Dai che tra poco facciamo un altro episodio e ve la racconta per filo per segno una serie TV. faccio il riassunto. Tim